Numero 222 Ho perso il sorriso in questa baracca, porto il numero 222 sulla mia giacca. Ho una stella a sei punte, disegnata sul braccio, mi accontento di poco, mi basta un abbraccio. La neve cade morbida nel campo di Leopoli, pian piano in bianca questa necropole. Le narici sono impregnate da un pungente fetone, trasportato dai funghi acri nella fabbrica di sapone. Siamo trattati come animali, qui il mio compito è pulire, guai se ti fermi e se lo spali, scoprirai quanto sia facile morire. Una bambina di soli tre anni piange cercando la mamma, la raccoggo da terra e disperata, così le canto mani in da nana. Abbiamo perso la libertà, la casa e la speranza, anche l'umana dignità e l'assenso di appartenenza. È brutto dover rommettere, ma quando il clucco ci chiama raccolta, speriamo che il suo gelito sguardo si fermi sulla persona che abbiamo accanto. Nevica ancora qui a Leopoli, io continuo a spalare neve, intanto un essere senza scrupoli spara, urla, fuma e beve. Grazie.